Messa in sicurezza della collina della Cattedrale di Agrigento, rinviata a maggio l'apertura delle buste per il servizio di progettazione dell'intervento. La gara messa a bando dal commissario per il dissesto idrogeologico prevedeva come scadenza della presentazione delle offerte il 12 aprile scorso. In linea teorica, la settimana successiva si sarebbe dovuto procedere all'individuazione dei professionisti interessati e individuare l'attuale aggiudicatario. Per problemi tecnici, tuttavia, questa fase della gara per gli interventi di mitigazione dei dissesti che interessano la collina su cui sorge il Duomo e l'intera area diocesana di Agrigento è stata rinviata prima al 17 aprile e poi al 2 maggio prossimo. Se siamo ancora ampiamente entro i margini che consentirebbero dunque di avere entro l'autunno un progetto definitivo da inserire poi nella finanziaria regionale, un po' tutti rimangono con il fiato sospeso. Del resto era stato lo stesso cardinale di Agrigento, Don Franco Montenegro, a sottolineare come in occasione della consegna dei lavori di consolidamento della sola struttura di culto non si sarebbe potuto festeggiare fin tanto che non sarebbero stati avviati gli interventi della collina, il cui dissesto è ormai evidentemente la principale causa di allarme. Così l'appello da parte di tutti a far presto, rispettando i tempi che la stessa Regione si era data per mettere la parola fine ad una vicenda decennale che oggi, oltre a minacciare un bene storico, pende come una spada di Damocle sulla sicurezza di una parte del centro abitato.